Gli studenti del liceo scientifico Ludovico Pepe hanno incontrato sabato 9 novembre Marco Follini che ha presentato il suo Io voto Shakespeare, la coscienza perduta della politica, edito da Marsigno. L'incontro, promosso dalla taberna libraria di Latiano, è stato uno stimolante confronto sui tanti significati del fare politica, passando per i personaggi shakespeariani e analizzando anche la storia del nostro paese.